Una vasta operazione antidroga dei carabinieri di Vicenza è scattata all'alba contro un'organizzazione di nigeriani. Sono 22 le persone poste in custodia cautelare in carcere. L'indagine è partita molti mesi fa, ha consentito di smantellare la principale organizzazione criminale presente a Vicenza che si occupava di approvvigionamento e fornitura di cocaina ed eroina, poi smerciate in varie piazze. Numerosi gli arresti tra Veneto, Lombardia, Toscana, Umbria ed Emilia-Romagna. I provvedimenti restrittivi sono stati emessi dal GIP del Tribunale di Venezia su richiesta della direzione antimafia. L'accusa è di associazione per delinquere finalizzata al traffico di sostanze stupefacenti. L'indagine nasce dall'acquisizione di 2-3 ovuli contenenti di sostanze stupefacenti, in particolare cocaina, da parte dei carabinieri di Vicenza, che hanno notato che all'esterno di questi ovuli vi era una sigla. Allora, la contemporaneità della sigla in questi ovuli ha fatto pensare ad una attività che non fosse limitata alla singola cessione, ma che fosse invece il seguito di un'attività organizzata. Ecco, da questo pian piano poi si è partiti e nel corso di circa 2 anni e mezzo di indagini si è arrivati ai risultati odierni. Ed è particolarmente Vicenza ad essere nel mirino delle indagini in questa fase. Sì, Vicenza era rimasta un po' indietro nell'attività di indagine che, come è noto, aveva interessato soprattutto Verona e Padova e Venezia. Questa è la prima attività che viene fatta dalla distrettuale a Vicenza, è un'attività di grande rilievo, non solo perché è la prima e quindi, come è noto, l'inizio delle attività è sempre più complicato perché bisogna avere una conoscenza del territorio particolarmente approfondita. Devo dire che i carabinieri hanno non solo lavorato ottimamente, come sempre, ma hanno se posso dire, evidenziato qualcosa in più, perché il dato dell'accertamento iniziale, cioè quello che dicevo sugli ovuli, il dato è in qualche maniera un intuito investigativo che poi ha portato alle conclusioni, ma che è stato notato dai carabinieri operanti.